Ortensie di Bretagna. Ricordano un nastro antico, aggrovigliato alle vite di pescatori inumiditi dal vento e dalla salsedine di golfo. Camminavi a piedi nudi sulle conchiglie frantumate, guardando l'orizzonte inframmezzato da fari infastidenti, con la voglia di volare, come il gabbiano di sempre. Quante volte te lo sei ripetuto mentre fischiettavi per la boccata pesca? Il tuo bisogno di nudità di cielo ristagna, mentre lei ti chiamava urlando al vento: «Fragam, è pronta la cena!» Un'assurda minestra di patate mangiata mille volte con acquiescenza, senza il gusto di un bacio. Donna paziente la tua Nina, sopportava il tuo caratteraccio, lo riconoscevi questo, in effetti. Un calvario per lei, per te un cappio. E intanto guardavi lento la tua lenza, compagna muta di mille viaggi della fantasia, perché ti ingarbugliava i piedi all'orizzonte di un tempo lontano. Per queste vite incatenate nell'ombra di un cielo, troppo vicino e troppo amaro. Chi ti capirebbe, vecchio Fragan, che corteggi la morte nei tuoi pensieri? La tocchi e poi ti tiri indietro a sedurla, tu, strafottente e incurante, come il tuo mare grigio, incessante marea che ti bagna. Solo le ortensie fiammeggianti di fucsia, addossate alla tua casa, ti ricordano un affollato sangue nelle vene. Sono le tue ortensie di Bretagna, le uniche che hai coltivato sempre.